Il 29 aprile del 1933 moriva ad Alessandria d'Egitto, proprio nel giorno del suo compleanno, uno dei più raffinati poeti del primo Novecento, Constantinos Kavafis. Ci ha lasciato un corpus di poesie meravigliose, poesie che sono profondamente legate al mondo greco da cui proveniva e che ci permettono ancora oggi di immergerci in questo grande, vasto sapere che faceva parte della formazione di Kavafis. Ce n'è una in particolare, Ithaca, forse una delle sue più note, a cui io comunque sono profondamente legata, perché nella poesia si riesce ben a evidenziare come in ognuno di noi, per ognuno di noi, non sia importante la meta, ma sia importante il viaggio, il mettersi in via. E in questo lungo percorso, questa via che è la metafora della nostra vita, noi dobbiamo avere coraggio e non incontreremo i mostri se non li portiamo nel nostro cuore. Una poesia che penso possa ben rappresentare il poeta e soprattutto possa in questa giornata ricordarlo a ciascuno di noi, a chi è appassionato come me di poesia. Ithaca. Se per Ithaca volgi il tuo viaggio, fa voti che ti si allunga la via e colma di vicende e conoscenze. Non temere i lestrigoni e i ciclopi o Posidone incollerito. Mai troverai tali mostri sulla via se resta il tuo pensiero alto e squisita è l'emozione che ti tocca il cuore e il corpo. Né lestrigoni e o ciclopi né Posidone asprigno incontrerai se non li rechi dentro nel tuo cuore, se non li drizza il cuore innanzi a te. Fa voti che ti sia lunga la via e siano tanti i mattini d'estate che ti vedano entrare e con che gioia allegra in porti sconosciuti prima. Fa scalo negli empori dei fenici per acquistare bella mercanzia, madrepore e coralli, ebani e ambre, voluttuosi aromi d'ogni sorta, quanti più puoi voluttuosi aromi. Recati in molte città dell'Egitto a imparare dai sapienti. Ithaca tieni sempre nella mente, la tua sorte ti segna quell'approdo, ma non precipitare il tuo viaggio, meglio che duri molti anni, che vecchio tu finalmente attracchi all'isoletta, ricco di quanto guadagnasti in via, senza aspettare che ti dia ricchezze. Ithaca t'ha donato il bel viaggio, senza di lei non ti mettevi in via, nulla ha da darti più, e se la trovi povera, Ithaca non t'ha illuso, reduce così saggio, così esperto, avrai capito che vuol dire un'Ithaca.